bravo continua continuando c'è le mani sporche adriano si sta beccando in un attimo scassa quell'uovo continua così bello sta beccando vedi ci voleva la super mamma come sono arrivata sta beccando ecco sta beccando bravo continua così ancora la parola si buona sulla sera grazie vedi vedi che ci voleva la mano della macchia e in amore non aveva cominciato a beccare ancora ancora dai un altro poco su su dai bello e conti si è stancato un corcobaleno un corcobaleno sta facendo il gattito becca un altro poco come è piccolo quello è stanco ma devi beccare ancora così esci io ho riuscito a vedere qua vabbè lasciamo lo stare lasciamo riposare un po ok